qua dice di metterlo su uno, lo start e stop. Qua c'è una levetta che è sopra quando ancora il motore è freddo, Partenza sotto freddo e partenza a caldo è la sotto. partenza a caldo, e quelle due. E poi si dovrebbe tirare il filo e dovrebbe andare. Prova un po', mo. E non va.